Nel coro dell'Ernani si riteste le onde castigliano! Siete del Stato! Viva l'Italia! Viva l'Italia! Le onde castigliano E di ferro di cuore e di grido E con cuore di un tremendo giugido Come un dì contro i mari oppressori Viva l'Italia! Grazie a tutti! Quello è Catanico E' stato la mente dell'insurrezione Ma che cosa è successo? Il Papa ha dichiarato la guerra all'Austria! Viva Pio Moro! Viva Pio Moro! Ma allora tu... Viva Pio Moro!